cosa? Beh, visto il tuo film, ero sicuro che prima o poi ce l'avresti fatta. Me la ricordavo diversamente, in realtà. Ma tutte le cose che ti ho detto servivano per spronarti a fare di più. E come vedi è servito. Certo, come no. Sei venuto qui per dirmi questo? Non solo. La verità è che mi sei mancata, Marta. E credo che ora che hai trovato la tua strada possiamo tornare insieme. Ora che ho trovato la mia strada. Simone, è troppo facile stare accanto a qualcuno quando ha successo. Il difficile è stargli accanto quando non ha successo. Io sono stato al tuo fianco per tanto tempo. Se non era per me saresti stata in mezzo a una strada.